5, 4, 3, 2, 1, 50 Destra veloce, per sinistra 1 su rotonda, mi raccomando largo Per destra 5 no Destra 5 no Andiamo, 100 E al muro in fondo, destra 5 lascia 50 al cancello, destra 4 più Per sinistra veloce Per destra veloce al muro, ritardo a destra 3 doppia In sinistra 3 più butta fuori Per destra veloce E a rail, sinistra 5 Per destra 4 meno, poco lunga In sinistra apre, 50 alla casa Sfiora, destra sinistra 5 Alla casa grigia, destra veloce, tieni Intornante sinistro 100 Agli specchietti, destra veloce E a rail, destra 5 più scorre Per sinistra veloce, tieni Intornante destro Bravo, Cripa così 70 E dopo il punteggio, Shikana Entrata destra, falla bene Entrata destra Bravo E alla zebra, sinistra 5 continua Per destra veloce 50 Destra 5 In sinistra 5 lunga vai Entra il secondo cartello Entra il secondo cartello E dopo il cartello, destra 5 meno, tieni Intornante sinistro Bravo E destra veloce E alla zebra Ritarda poco Destra 5 più lascia 50 Shikana entrata a destra 4 pettini Buono Giù 1 2 3 4 Andiamo 70 Destra 5 lascia E alla zebra Tornante destro E sinistra 5 più vai 70 E dopo il cartello, corda destra 5 vai largo 5 vai largo E alla zebra Tornante sinistro 50 Shikana entrata a sinistra 4 pettini Giù Fino là in fondo 50 Shikana entrata a sinistra Bravo 2 In sinistra 5 vai Per Alla casa arancio Destra 5 lascia 50 Sinistra veloce Ritarda poco Destra 3 più Stringe 3 più stringe 50 E allo specchio Sinistra 3 più 100 E al grigio Sinistra 5 tieni Intornante destro Buono Buono Crippa Per destra 5 più vai Giù giù 5 più vai In sinistra 5 più poco lunga Per destra 5 Vai al muro In destra 4 In sinistra 3 più vai 3 più vai Per destra 4 più tieni 4 tieni In sinistra 5 vai Per destra 5 lascia 70 Shikana entrata a sinistra 4 pettini Ottimo 50 Destra veloce E dopo il bianco Sinistra 5 sfiora il muro 50 Destra 4 doppia tieni 50 Sinistra 5 Chiudi 4 più Al vuoto In destra veloce Per destra 5 Intornante sinistro 30 Attaccati Destra 5 Per sinistra veloce 50 Shikana No 100 Doppia Destra 5 doppia veloce Per sinistra 5 tieni Scusa Dai In destra 4 più lascia Andiamo andiamo In sinistra 50 Shikana entrata a sinistra 4 pettini Bello E destra veloce Alle case Destra 5 50 Tornante destro 40 Sinistra 5 In destra 5 Per sinistra veloce 50 Destra 5 5 tieni 5 tieni In sinistra 5 meno lascia 50 Destra veloce In sinistra 4 più 4 più 200 Giù tutto E giù in fondo Al vuoto Tornante sinistro In destra 5 meno vai 50 Al muro Ritarda Destra 3 doppia pancia 3 doppia pancia Doppia pancia E Shikana entrata a sinistra Due pettini Falla bene come prima Sì 50 Sinistra 5 Lascia Stai alto Sinistra 4 Chiude al palo E Al cartello Ritarda poco Destra 3 In sinistra veloce 50 Destra 5 Vai largo 30 Sinistra 5 Giù tutto Giù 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 Finito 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 Brava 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 Brava